Stavolta ti faccio fare un viaggio spetta-co-la-re Oh si eh Devo dire una cosa importante, pronto? C'è una bomba qua dentro! Cosa? C'è una bomba! Aaaaaaah! La vita non è breve, amico mio Vivila intensamente E' marò che sudata Amico sono due euro No, che due euro? Stanno con me tranquillo Allora tre euro No, stanno con me Stanno con me